Allora! Allora Nicolascos! Con la vertigo! Ma oggi ti è passi! Grande! Fermala lì! Fermala lì! Fermala lì! Allora questa moto me l'hai ruttata giù eh! Guarda, guarda quell'altro! Guarda! Guarda! No prendi il Leo! Perdi! Fermo! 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 aiuto simolo ma hai buttato giù questa qua adesso che cacchio faccio guarda dichiara gas gas ok ok e ok ok ora ok No, prendi, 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 prendi. Grazie.